Vivere è stare infrangendo, una o l'altra legge. Non ci sono alternative, non infrangere niente è essere morto. La realtà è infrazione, la irrealità anche. E tra le due scorre un fiume di specchi che non figurano in nessuna mappa. In quel fiume le leggi si dissolvono. Ogni trasgressore diventa un altro specchio.